Mi nascondo. Dicono che sono bella e ricca, ma mi manca qualcosa e mi nascondo nella solitudine. Leggo ciò che hanno detto i grandi dello spirito e rimango delusa. Penso che siano gli stupidi della vita divenuti famosi sotto l'intonaco della virtù. Però mi manca sempre qualcosa. Perché? Commento. Perché ascolti solo la ciurmaglia dei tuoi pensieri.